Tra l'altro abbiamo fatto la raffinatezza di tenere anche l'EGR momentaneamente, prima o poi la toglierò sicuramente perché l'EGR è preferibile sempre eliminarla, però proprio per sciccheria abbiamo veramente voluto rifare l'intero cablaggio fatto a modo per vedere di non avere troppi errori in centralina. Non dico che non si accenderanno spie, ma in teoria la macchina dovrebbe partire, dovrebbe essere tutto a posto, tutti i servizi collegati, gli spinotti sono stati attaccati, qua potete vedere i vecchi. Le funzioni si sono trovate quasi tutte, abbiamo dovuto aggiungere praticamente solo questa matassina di fili nuova, che sono vari servizi,